Eder. Mech. Pallister. Claudio Sterpin, tra messaggi ambigui e dichiarazioni controverse, il lato oscuro emerso nel caso Resinovic. A partire da diverse fonti, tra cui articoli e screenshot emersi negli ultimi anni, si delinea un quadro complesso riguardo alla figura di Claudio Sterpin, coinvolto in un caso mediatico che ha attirato l'attenzione pubblica, soprattutto in relazione alla vicenda di Liliana Resinovic. Gli screenshot e le testimonianze riportati da programmi come Quarto Grado e articoli di cronaca, come quelli pubblicati su Trieste Café, suggeriscono che Sterpin abbia avuto comportamenti a volte discutibili, sollevando interrogativi sulla sua condotta personale e sulle dinamiche relazionali con le persone coinvolte. Claudio Sterpin è diventato noto al grande pubblico in seguito alla scomparsa e alla successiva morte di Liliana Resinovic, un caso che ha visto numerosi sviluppi e approfondimenti mediatici. Le indagini e i servizi giornalistici hanno portato alla luce una serie di messaggi e dichiarazioni che hanno messo in discussione la versione dei fatti fornita da Sterpin, evidenziando atteggiamenti ambigui e in alcuni casi contraddittori. Gli screenshot dei messaggi provenienti da conversazioni attribuite a Claudio Sterpin e ad altri individui offrono un quadro dettagliato delle interazioni. Ecco il testo integrale di alcuni di essi, riportato senza alterazioni. Primo messaggio, 8 dicembre 2020, ore 8 e 29 minuti e 12 secondi, UT+1. From, no, Claudio Sterpin. Testo 4:30, pensarte praticamente idem bis veiodale. Note, questo messaggio, apparentemente confuso e ricco di errori di battitura, è in realtà scritto in triestino. Sembra indicare un pensiero rivolto a qualcuno, forse Liliana, con un tono affettuoso e colloquiale. Secondo messaggio, 5 dicembre 2020, ore 19 e 21 minuti e 9 secondi, UTC1. From, Lilly. Testo, de ieri quel speta no. No, anche questo messaggio è in dialetto triestino. Potrebbe essere una risposta a una conversazione precedente con un tono che suggerisce un possibile rifiuto o disinteresse. Terzo messaggio, 7 dicembre 2020, ore 19 e 48 minuti e 17 secondi. Claudio Sterpin. Testo, Seko Tepol Video Kogodom. Note. Questo messaggio ha una prima lettura apparentemente criptico e anch'esso in triestino, probabilmente scritto senza spazio con errori di digitazione. L'effetto finale dà un'impressione di linguaggio cifrato, ma si tratta solo di dialetto locale mal trascritto. Quarto messaggio, 4 dicembre 2020, ore 15 e 43 minuti e 16 secondi. From, nome censurato Lilly, testo, Go dito non parlar no, note. In triestino, questo messaggio significa ho detto di non parlare, no? Con un tono che potrebbe indicare un invito al silenzio o un'esortazione a non rivelare qualcosa. Quinto messaggio, 4 dicembre 2020, ore 18 e 40 minuti e 11 secondi. From, testo, Go dito non parlar no. Note. La ripetizione dello stesso messaggio a poche ore di distanza rafforza l'impressione di un'esortazione insistente a mantenere il silenzio su una questione delicata. Secondo un articolo di Trieste Café datato 13 febbraio 2023, Sterpin ha rilasciato dichiarazioni significative durante un'intervista a Quarto Grado. Ha affermato: Lilly si sedeva sul mio ginocchio e io la tenevo abbracciata. Questa dichiarazione, riportata nel contesto di un servizio dedicato alla vicenda, ha suscitato perplessità, soprattutto considerando che è stata pronunciata a 7 giorni dalla morte della moglie di Sterpin, come evidenziato da un'immagine del 26 dicembre 2020, in cui si vede Sterpin accanto a un testo che recita «Lum presto martasli idem speremo che vieno». Questo messaggio, anch'esso in dialetto triestino, è stato interpretato come un augurio o un ricordo e mostrato in un contesto che suggerisce un legame emotivo con Liliana, suscitando la reazione del marito di lei, Sebastiano Visintin, che lo ha definito vergognoso quello che sta dicendo. Non è corretto soprattutto verso Liliana, ha aggiunto quest'ultimo. Il racconto di Sterpin, diventato sempre più dettagliato nel tempo, ha portato a un crescente sospetto che l'uomo si sia lasciato andare a ricordi condivisi con Liliana Resinovic. In particolare, Sterpin ha dichiarato di aver avuto un'operazione al ginocchio sinistro, dettaglio che collega il suo stato fisico al presunto abbraccio con Liliana. Ha aggiunto: facevamo poi sempre l'idromassaggio assieme e adesso quando lo faccio da solo a casa sogno che lei sia seduta vicino a me.
ha dichiarato, provocando l'ira di Sebastiano Visintini. Queste affermazioni hanno alimentato l'idea che Sterpin potesse aver avuto un rapporto più intimo con Liliana, al punto da immaginare una vita insieme a lei, come ipotizzato nel servizio di quarto grado. Eppure, Claudio rimane fermo dell'idea che la donna volesse lasciare il marito e progettare una vita con lui. Solo una favola o una vera possibilità di vita assieme. Gli screenshot e le dichiarazioni di Claudio Sterpin, analizzati nel dettaglio, suggeriscono comportamenti che possono essere considerati discutibili, soprattutto alla luce del contesto emotivo e delle implicazioni personali. La natura dialettale di alcuni messaggi, spesso fraintesi come codici o linguaggio cifrato, unita alle affermazioni pubbliche, ha contribuito a creare un'immagine ambigua di Sterpin, alimentando dibattiti e speculazioni sulla sua relazione con Liliana Resinovic. Senza un'ulteriore indagine approfondita, rimane difficile trarre conclusioni definitive, ma i materiali disponibili evidenziano un quadro che merita attenzione e riflessione. E fa tenerezza perché Claudio ci ha raccontato che un giorno, mentre erano insieme al cimitero, Liliana aveva detto: io un giorno vorrò essere cremata. Non sarà possibile perché quel corpo probabilmente parla di un omicidio. Da casa sua vedeva passare l'autobus e io ogni 40 minuti ero là e c'è lui. Vedevo in lei più una figlia che una donna da andare a letto. E ti corre dietro, prima o dopo chiamo. Allora potremmo anche presentarsi. Io sono Claudio, sì lo so, sapeva tutto. Io non sapevo chi era, come si chiamava. Io sono Lili. Io per lei, come lei per me, sono stato più un capriccio che altro. Si è fatta la 100 km Udine-Trieste e 4 anni dopo ha fatto una seconda 100 km per farmi vedere che non ero solo. L'ho vista su. Sposata, lo sapevo, mi ha fatto gli auguri e dopo una volta ogni tanto Sebastiano metteva su un corno, come si dice. Hai presente il cervo? Hai presente il cervo? All'inizio il bisogno non c'era di evadere. Subito dopo, probabilmente conosciuto meglio il carattere di Sebastiano, lei ha cominciato a mettere sulla bilancia le cose. Ci siamo frequentati in tutti i sensi per 42 anni. Non è mai stato platonico la nostra unione. Noi non ci siamo mai persi di vista. Qui ti ritrovi un vecchietto qua, 80 e rotti anni, operato di prostata per 3 volte di fila, ti vai a rovinare la vita per... E lei mi ha confessato che la mia vita è già rovinata. Io con mio marito sono anni che non ci tocchiamo, dormiamo nei letti separati, me l'ha detto lei. La nostra prima volta, te la ricordi? Era il sabato dell'81, 19 dicembre, e allora io l'ho bloccata e ho detto: è in soffitta in via Rapiccio. 40 anni dopo noi dovevamo festeggiare il quarantennale assieme quel 19 dicembre. Lei era convinta di essere spiata. Allora ho detto: beh, intanto noi possiamo inventare il modo di scriverci un poco criptato. Amo, amore può essere una A sola e vuol dire quello. C può essere caro, l'M è sempre mio. CA diventa caro amore. È un gioco da ragazzini di terza elementare, cioè non è un'invenzione, abbiamo scoperto l'America. Sincerità, modestia, il buon cuore. Noi pochi mesi dopo ci saremmo sposati, le avevo detto. Sul marciapiedi, e questo è il caffè degli specchi. E questa è lei? Sapeva che c'è? Come no? E certo, ne avevamo parlato, per forza che sapeva, visto che la fotografavo. Io dopo spenderò 2 parole perché io non Sassolini, ma Sanpietrini da tirarmi fuori. Tutti quelli che sessantenni vogliono farmi lezione, io ho una generazione in più, quando loro sporcavano pannolini io stavo attento a non mettere incinta le loro zie, non possono venire a dirmi: uè, questa è la verità. Non ci volevo semplicemente dirgli che era il motto di quella forza che ci spinge alla ricerca della verità. Che verità vai a cercare se sei ancora qui a credere che lei possa essere suicidata? Lei sapeva quanto io l'aspettavo ed è per questo motivo, e lo dico di nuovo, che io alle 10 ero in subbuglio, perché lei, ritardando già di un'ora, avrebbe chiamato già 2 volte. Ma cosa vuol dire fare un idromassaggio assieme? Domando, oggi, un idromassaggio assieme? Oppure mi si siede sulle ginocchia, piuttosto che stare dall'altra parte del tavolo? Che razza di atto osceno è? Ho detto l'1/100 di quello che noi ci faceva, 2 cose fuori posto, forse. Non sono convinto che lei denigra il fatto che io lo abbia detto, perché in questa maniera lei, dall'aldilà, dimostra: sì, io c'ero, ero io quella.
altrimenti non lo saprebbe nessuno. E io per questo voglio che tutti sappiano che lei era quella. Un sacco di gente sa che io non ero solo, tanti non sanno chi è lei. Io ho dei ricordi di Liliana che potrei scrivere un Decamerone, però sai cos'è il Decamerone? Non è osceno. Quelle stupide piccole cose che però valgono 1 miliardo, questo era il modo di passare il tempo. Ci saremmo detti in 4 mesi 2000 volte ciao amore, ciao amore, ciao amore, ciao amore. E basta, era chiuso tutto l'anno, non vorrei dire. E dopo facevamo un minimo di programmi, progetti di cosa si sarebbe potuto fare, eccetera. Veniva a sedersi sul ginocchio sinistro. E veniva a sedersi sul ginocchio e passavamo l'ora, ma un'ora, a carezzarsi, a sentirsi, a baciarsi, a posare la testa sulla spalla per essere vicino alla guancia. Quelle stupide piccole cose che però valgono 1 miliardo. A più di 5 anni lei non si sentiva più sua moglie, primo. Da più di 5 anni lei non si sentiva più sua moglie, primo. E dopo aver ammazzato la moglie si comporta come lui a strombazzare da tutte le parti amore, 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 cioè neanche se facesse, non so, un palcoscenico. Veniva a trovarmi per stirare. E 2 martedì di quel mese è venuta a casa mia alle 9 e se n'è andata via alle 3 del pomeriggio. È rimasta a casa mia a stirare 6 ore? Ma che bambino la racconti? Uno dei periodi più felici della mia vita. Fantasie erotiche? No, noi allora avevamo una cantina a disposizione, il mio pulmino, una cantina, una soffitta e la sede della società della quale ancora adesso abbiamo le chiavi, ambedue. Noi ci trovavamo in questi luoghi, ognuno portava il suo album di francobolli e facevamo il controllo di quel francobollo manca. Ci vuole tanto a capire che se uno va in un posto con una ragazza, con una donna ormai, e si apparta per 3 o 4 ore in una cantina, nella soffitta, nel pulmino, nella sede. Ehi, non dimenticare di iscriverti a questo canale.